Ci congratuliamo con il Carmenta Calcio per questo traguardo storico e ambizioso, quello di 100 anni, che rappresenta una storia fatta di persone, di presidenti, di dirigenti, di allenatori, di appassionati dei colori rosso-blu che hanno dato un contributo straordinario alla crescita e allo sviluppo sportivo dell'Associazione Carmenta Calcio. 100 anni di storia per l'ASD Carmenta Calcio, realtà sportiva che racconta il territorio di Carmignano di Brenta. Una grande festa all'Auditorium Comunale per i primi 100 anni dei Rossoblù, una serata in cui è stato presentato anche il volume che ripercorre la storia del Carmenta Calcio attraverso le testimonianze di presidenti, ex giocatori e dirigenti che si sono avvicendati in questi 100 anni. La squadra vide il suo debutto nel 1925, quando alcuni impiegati della cartiera disputarono le prime partite in un terreno vicino allo stabilimento. La prima maglia fu bianco-celeste per passare poi, durante il ventennio fascista, ad una divisa completamente nera. Solo nel 1949 furono adottati i colori rosso-blu che continuano ad essere indossati anche oggi. E per il futuro sono in arrivo importanti novità. Noi come amministrazione comunale ci siamo, diamo un contributo economico importante annuale per sostenere le attività del Carmenta Calcio, in particolare quelle del settore giovanile, e stiamo investendo nella progettazione del nuovo stadio del Carmenta Calcio che andrà a riqualificare l'esistente e darà spazi all'avanguardia proprio per fare sport e calcio all'interno della nostra comunità.